Alfred! Shhh! Accidempoli! Guarda come sei cresciuto! Stai bene? Non è niente, signorino Bruce. Non è niente. Ma che bella villetta che hai! È in affitto? Che cosa vuoi? Che aggressività. Adolescenza, dico bene? Oh, mi ricordo quei giorni. Si provano così tante emozioni. La voglia di uccidere chiunque incontri davanti ai tuoi occhi. Tu, dammi. Sapete, non capirò mai i gusti dei ricconi. Non vale niente. Mio padre lo trovò in un mercatino. Ha un valore affettivo. Ci hai provato. Oh, è bello pesantino. Costoso, immagino. Sarebbe un grappicato se... Oh, mamma. Più solido del previsto. In ogni caso. No! Maledizione! Ti ho chiesto che cosa vuoi! Giusto! Scusa, inudolse ancora un po' il dente dopo lo scongelamento. Sono venuto qui solo per ucciderti. Perché? Beh, perché è l'ultima cosa che mi ricordo. Mi assillo da quando mi sono svegliato. L'idea di tagliarti la tua piccola bella gola, certo. Metterebbe le cose in ordine. Tu che dici? Non lo sai. Rammento quella notte. Al galà di beneficenza. Sei stato un vero showman. Grazie. È sempre bello essere apprezzati. E ti limiti a uccidermi qui? Un po' deludente. In che senso? Dopo tutto quello che hai preparato. Tornare in vita. Mettere Gotham al buio. Uccidermi qui non è che dimostra un grande... Talento. Stile. Eleganza. Andiamo, bello. Sputa fuori, sopporterò. Io sono Bruce Wayne. Lo so. Sono un'elite dominante. La mia compagnia è la macchina che fa funzionare gli ingranaggi di Gotham. Wow. Uccidermi deve avere un senso e tu lo fai senza che nessuno lo veda. Dici, serve gente che lo veda? Un pubblico? Senti, io lo so. Che cerchi solo di guadagnare tempo per poter scappare. Ma il tuo punto di vista è valido. In sella, ragazzi! Portiamo la spettacola in strada! E conosco il posto giusto. Andiamo. Non tu, vecchio mio. Il principe di Gotham merita un'esecuzione pubblica. Il suo maggiordomo? Non tanto. Uccidetelo. No! Bruce! È stato addestrato per questo. Lei saprà cavarsela. Io ti rivedrò ancora. Deve andare avanti, signorino. Vada avanti. Che strana intimità. Cammina. Non insanguinate il sofà, potrei tornare a prenderlo.